Brigitte, bridi, colei che porta la luce, che è le custode della vista originale, diciannove fanciulle si prendono cura del tuo cuore, dea della guarigione e dei fabbri, bridi delle colline bianche, bridi dai capelli dorati, sposa del sole e della luna, Maria dei Galli, sia benedetta la poesia cantata presso il pozzo, Brigitte della guarigione, grazie a un incantesimo magico, lei è il cigno bianco con le ali spiegate, vola a sud-est sognando, bridi serpente nascosta nella terra, Brigitte madre vacca che doni la tua ricchezza, lupa, insegnaci ciò di cui abbiamo bisogno, il tocco della tua bacchetta che stimola i semi, donna d'achini, illumina la nostra vista, batti il tuo tamburo che rulla nella notte, regina della neve, sacra mongitrice, donaci la tua fiamma feconda.